Siamo in K.O. per fare tic raga Mico Larry che comp di slack E l'Herry la lascia Fatta questo Ma questo è... no eh Goto! Mi sto giocando caso No! Così! Subito! Vai! Pinta! Non lo so! Vediamo un po' che è successo No! Mi si è pure inceppata No! No! Non mi dire che... no! Mi si toglie tutta l'animazione del 35 No! Non mi son perso! No!